Charlie, di questo passo i conti non torneranno mai. Cerca di seguirmi. Se invece il pari e il disferi si mettono insieme, pareggiano i conti. No? Scusa! Mi dispiace, Charlie, ma l'hai voluto tu. Scusi, che sbagliato, non ce l'ho mica con l'esa. Charlie! Ehi, amico, ma voi litigate fra di voi o contro di noi? Ma perché tu non stai con noi? No. Allora stai contro di noi. Sì. Oh! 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 Noi! Noi! Imi ragazzi! Uno, due, e tre! Ah! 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 Mi ci hanno mandato! Ah! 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 No, no, no! Ehi, di qua! Venite, venite! Ehi, ragazzi! Io sono qui, eh! Prendi qualcosa! Perché no? Va bene questo? Sì! Ok! Ok! Oh! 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 No, con quello no! Sta tranquillo! Vedete le mani? Oh! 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 Male siete? Sì, un po'. Molto gentile. Figurati. Ehi, Greco, aspettami! Non dimenticavi questo! Buoni, eh? Bel lavorino. Attento. Che faccia? E' macello. Rimettiamo un po' d'ordine. Ottima idea. Questo qui l'appoggio laggiù, eh? Su, belli, su, su. Vieni un po' qua, scusa. Adesso è tutto sgono. Ce n'è rimasto uno. Aspetta, aspetta, caro. Vi aiutiamo. E tu? Non penserete che sia finita qui? No. Dio. Oh. Problema. Dio. Dio.